Segnali di speranza per Alex Zanardi, è tornato a comunicare con la sua famiglia dopo le operazioni seguite all'incidente sulla sua handbike dello scorso giugno. Barnaba Ungaro. Nessuno ci credeva, ma Alex Zanardi c'è. La notizia più bella arriva da Federica Alemanno, la neuropsicologa che sta seguendo la terapia dell'ex pilota di Formula 1 e campione paralimpico, originario di Bologna ma padovano di adozione. Alex è tornato a parlare con la sua famiglia. Non riusciva a farlo da quando, lo scorso 19 giugno, con la sua handbike ebbe un terribile incidente sulle strade della Val d'Orcia. Diverse le operazioni alla testa, per mesi sempre attaccato alla sua straordinaria voglia di vivere, che lo rese un simbolo dello sport e soprattutto della forza di non mollare mai. Zanardi sta proseguendo un programma di riabilitazione speciale all'ospedale di Padova, con tecniche che in Italia vengono praticate solamente in pochi centri. Tenendogli la mano, ha raccontato in un'intervista a Federica Alemanno, giorno per giorno sono rimasta sorpresa dalla sua capacità di recupero. Si è così riaccesa la speranza, una tempra che sembra avere qualcosa di straordinario. Tantissime le attestazioni di stima, di affetto e di incoraggiamento per il campione che da tempo risiede a Noventa Padovana. Torniamo a parlare della pandemia, è iniziato nelle farmacie